Ti meriti un amore che ti voglia spettinata, nonostante le ragioni che ti fanno alzare in fretta, nonostante i demoni che non ti fanno dormire. Ti meriti un amore che ti faccia sentir sicura, che può mangiarsi il mondo quando viaggia accanto a te, che senta che i tuoi bracci sono perfetti per la sua pelle. Ti meriti un amore che voglia ballare con te, che ritrovi il paradiso ogni volta che guarda nei tuoi occhi, che non si stanchi mai di leggere i tuoi gesti. Ti meriti un amore che ti ascolti quanto canti, che sostenga il tuo essere comica, che rispetti il tuo essere libera, che ti segua nel tuo volo, che non tema di cadere. Ti meriti un amore che ti spazi via le bugie, che ti porti la passione, il caffè e la poesia.